Eccoci qua ragazzuoli, il mezzo è qui, il mega mezzo, guardate qua che panorami, che spettacolo. Sono sulla Gardesana occidentale perché oggi grande video, inizia una serie di, adesso non so quanti saranno, però oggi ragazzi andiamo a fare il giro delle Dolomiti. Sto facendo una strada diversa dal solito. Prima andavo su da Trento, dall'altra parte, dal lago d'Idro, invece oggi vado su dal lago di Garda, vado a riva e poi vado su di là. Facciamo Passo San Pellegrino, direzione Passo Giau ragazzi. Seguite il video, seguite anche i prossimi video perché è il giro delle Dolomiti che faccio tutti gli anni. Il tempo non è il top, però non piove, ma fa niente. Allora vi stavo dicendo, praticamente sono troppo gasato, cazzo. Andiamo a fare i mega passi con le Dolomiti. Allora, direzione, andiamo su, Passo San Pellegrino, andiamo giù, andiamo al Passo Giau, torno giù, andiamo al Falzarego, sono di base zona Falzarego, e poi oggi pomeriggio mega giro e facciamo andiamo dal Falzarego, andiamo a Corvara, facciamo il Gardena, Sella, Pordoi, Campolongo, Corvara, ritorno alla base. Domani altro giro, Misurina, Tre Cime, dopo vediamo, mi sa che faccio il Fedaia. E niente dai, il mezzo è qui, ho cambiato le pastiglie, dietro, davanti, uscirà il video del cambio pastiglie, so se è già uscito o uscirà dopo, comunque andatevelo a vedere. Pastiglie anteriori. E qua siamo, adesso è mattina, ho già fatto un po' di chilometri, però voglio viaggiare perché oggi vedo che il meteo non è proprio il massimo, ma fa niente, la pioggia non c'è, se non c'è pioggia va bene, non si sta male, c'è anche fresco, c'è meno traffico perché c'è meno casino quando non c'è così bello. Siamo una settimana di agosto però, e niente, cosa dire. Dai ragazzi, allora, se vi piacciono questi video, se vi piacciono i giri sui passi, sulle strade, il sound al 4 tempi, mono 6,90, il sound del 2 tempi, del 2 stroke, lunga vita al 2 tempi, ci sono le playlist da andare a vedere, del beta RR300 2024, ho appena fatto un video della prova, a chi può interessare le cose un po' di enduro così fuori strada. E poi ci sono i passi, le strade di montagna, perché qua a me le autostrade non piacciono, a meno che devo andare in un posto lontano perché devo fare un trasferimento e fare qualcosa dove è impossibile fare altre strade se non mi viene troppo lunga, ma io non voglio fare autostrada. Dai Gnari, mi raccomando, iscrizione, campanella e pollici in su, se no non andiamo avanti, il canale deve andare avanti. Dai, partiamo ragazzi. Bene ragazzi, partiamo. Siamo in orario sulla tabella di marcia. La strada del Garda è bella, però dovete farla quando non c'è traffico, io non la faccio mai perché c'è sempre traffico l'estate, è uno schifo, cioè non si può andare in moto così. Se devo prendere la moto per stare in coda e trovarmi in mezzo al traffico, sto a casa, se no cambio strada. Vedete che cos'è sta storia qua? C'è sempre la coda, c'è sempre qualcuno in mezzo ai coglioni, ci sono i pullman dei turisti. Sound e panorami, quello che mi piace a me è guidare in moto. Pezzo bello qua. È esaltante questo sound del mono, Anche il bicilindrico c'ha la sua però, È bello, ma a me i suoni dei motori piacciono un po' tutti. Mi piace il 2 tempi, però mi piace anche il 4 tempi in linea, è bello fluido, bello, canta. Il 2 ha quella un po' più rabbiosità, il mono invece è rabbioso. Quick shifter, adesso vi dico che la moto ha circa 8000 km
Anche il cambio si è smollato molto, è molto più fluido, ovvio non è sto super cambio, però se siete decisi nel metterle le marce adesso non è più, all'inizio a volte era un po' duro, devi proprio essere deciso. Eccoci qua, dai, siamo quasi arrivati, le Dolomiti, eccole lì. Wow, adesso andiamo a fare il passo San Pellegrino, tra un po' inizia il divertimento. Vai, spettacolo. Eccoci, a San Pellegrino ci siamo arrivati, spettacolo, guardate che roba, wow. Adesso direzione Passo Giao, seguite il video ragazzi, non mollate, e questi sono posti belli, poi c'è il rombo del K, belli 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 questi, belli. Quella frizione antisaltellamento, spettacolo, fantastica. Cattivo. Attenzione perché qua è il limite 60, qua è il limite 30, andiamo a piedi, facciamo prima. Eccolo lì, Passo Giao aperto, apriamo anche noi il gas allora, dai. Sempre con coscienza ragazzi, mi raccomando, non rischiamo troppo, divertimento sì, ma non esageriamo, mettiamo in pericolo la nostra vita e quella degli altri. Wow! Poi quest'anno lo sto facendo con le modifiche, con la moto piena potenza, è tutta un'altra storia, tutto un altro mondo. A parte il sound, ma i rapporti sono perfetti per queste strade.
qua su Giau. Bene ragazzi, siamo arrivati, la prima tappa. Bene ragazzi, siamo arrivati al Giau. Guardate che roba, che spettacolo che c'è qua. È sempre uno spettacolo venire qua al Giau, perché vi fate una bella strada con bei tornanti spettacolari e poi un panorama del genere. C'è una roba assurda, bellissimo, spettacolare. Tutti gli anni è sempre bello venire qua. Comunque il video finisce qui, ma il giro adesso è la prima tappa, siamo solo all'inizio. Ci saranno altri video, restate sintonizzati con la campanella, mi raccomando. E allora, se vi piacciono questi video, il K è qui. Se vi piacciono questi video, queste avventure qui, un po' di full gas, il rombo del 4 tempi del 690 del mono, e mi raccomando, iscrivetevi, attivate la campanella, c'è il bottoncino per gli abbonamenti e chi magari si vuole un attimino dare una mano al canale, perché è sempre ben apprezzato, diciamo, un aiuto, perché serve per andare avanti. E dai gnari, ci vediamo al prossimo video, dove andremo a fare dal Falzarego, andiamo Corvara, Gardena, Sella, Pordoi, Campolongo e torniamo indietro. Niente, stavo dicendo, dai gnari, allora solita solfa, restate sintonizzati perché il video va avanti. Ci vediamo al prossimo video, un saluto a tutti.